Musica Dovevo dire solo due parole Poi iniziamo a ballare Forse c'è quella ragazza che parla in tedesco Come si chiama? Maria Maria, chiedo scuola Falliamo subito Secondo lo cavallo Ehi, c'è di che seguire Vuoi andare con un po' di scuola Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Cavaliere No, ti faccio un'intervista, cavaliere Ma il cavallo Dove l'ha avessato? Se ci vuoi parlare per fare l'intervista Grazie, grazie, grazie Adesso Adesso Tra poco facciamo il pallone al cavallo Adesso c'è Sottile